There's no place I'd rather be 5, 4, 3, 2, 1 E a tutti ragazzi siamo qui, oggi ragazzi siamo qui Tornati con un nuovissimo video parodia Oggi ragazzi siamo qui a fare la parodia parodiosa di Io sono Lollo Questa parodia mi è stata consigliata da Da Laura Maglia 40 e niente Un bacione, Laura grazie per avermi consigliato questa parodia Detto questo ragazzi per questo video aggiungiamo In quindici un like e niente comincia Il primo che mi saluta Oh mio dio, oh mio dio qualcuno Qualcuno mi ha salutato in arco di 3 anni Qualcuno mi ha salutato Lollo Perché c'è di pre vicino a te Te credo che ti metti a bar con l'aco di pre vicino Io dico cosii Mi è piaciuta più di tutti la dub di Andrea Però sono ancora scioccata perché c'è Di pre nel video Ok, ok Lollo Va bene tutto però Non ce la faccio a vedere di pre C'è veramente Blasfemia No E poi dopo d'arriva lì Si sottocassa e poi vede che fai Ma insomma chi ti insegna da ballare così bene Con questi tutti ballando così Vabbè regà lui vive in una fattoria Cioè lui vede i maiali per strada Ha fatto cinque passi e già sta in fortà Si però guarda se mi allontani un pochino la videocamera della faccia mi fa in favore Ciao amore Scusa ma sono un po' impegnato Ciao amore guarda sono un attimo impegnato Sto registrano una canzone trash con di pre Ti richiamo dopo Si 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 tranquilla Si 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 Te la ce l'ha data la droga Si si tranquilla Già ci ha pagati ok Comunque io sono Lollo Scusa Tu alla tua ragazza dici di essere Lollo Ma sta voraccia lo conoscerà almeno il nome tuo no? Ciao ragà non so come guardarlo sto video Ma sto a venire il mare di testa a vederlo Perché ogni volta devo girare la testa Tavolino al papete Tavolino al papete Che caratteri Le fighe di legno dicono che sono fegno Guarda c'è un frigno di quelli Ma do solo a vedette Veramente Guarda il bacio te lo puoi pure tenere Bene ragazzi spero che questo video vi sia piaciuto ci sia aggiungiamo un 15 like Poi ragazzi mi raccomando stalkeratemi su tutti quanti i social netto Togli i link sotto alle iscrizioni So se siete iscritti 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 Un atto più belli E niente Ciao se io Ciao belli Ciao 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 Do you remember